Lunedì, che lui agliere sulla rive dal lago di Genesaret, e la folla si stringeva attorno di lui e ascoltava la parola di Dio. Al vedere due barchi svuoti sulla rive, i pescatori ieri dismontati, ieri in daur a lavare gli loro res. Al montare su uno di questi barchi, che ieri di Simone, e lo prea di slontanarsi un po' da rive. Si sentà e si metteva a insegnare alla folla, stante sulla barca. Finì di fevelà e disse a Simone, va là alle fonti e butta gli res insieme ai tuoi compagni per pescare. Ma Simone gli rispose, Mestri, ho vinto sfadiato tutta la notte, senza ciappare neanche un pes, però sulla tua parola lo butterai gli res. Li sbuttarono e acciapparono tanti di quei pes che gli res attaccarono a sprezzarsi. Allora acclamarono i compagni di che altre barche perché venissero a dare una mano. Avvenirono e a emplarino tanti gli loro barchi che di bot arrischiavano di là sotto. Vedendo questi robi, Pieri si buttò in genoclone dinanzi di Gesù, dicendo, slontanati di me, Signore, che sono un peccatore. Difatti, Pieri e tutti che ieri con lui arrestarono scaturisti dai tanti pes che avevano pescato. La stessa roba urtocciò a Giacomo e Gioan, figli di Zebedeo, che ieri in compagni di Simone. E Gesù gli disse a Simone, non stave pure, di come in denaro tu sarai pescatore di uomini. Allora loro menadisi gli sbarchi a terra, alla sarindut e il in daur. Lunedì, viel cagliere in una città, il incontri un levroso, e appena che lo vide, si buttò dinanzi a sei pis e lo supplicò dicendo, Signor, se tu vuoi, tu puoi guarirmi. Gesù lo toccò con la mano e disse, lo vuoi, guaris. E la lepre sparì a colpo. E ordinò di non dirla di nessuno. Va invece dal preti e fasiti viodi di lui. Poi fas l'offerta per sacrifici, come l'ha destinato Mosè, perché diventi una prova per loro. La sua nomine si larghiava sempre di più, una vore di int si dava donge per ascoltarlo e per farsi guarire des malattie. Ma Gesù si ritirava dai luoghi fuori di man e lì al preave. Lunedì, che ieri sentato e all'insegnava, ieri sentato anche un troppo di fariseos e di dottori della legge. Vignus di tanti borghi di Galilea, di Giudea e di Gerusalemme. E la potenza del Signore operava in lui e al guariva la int. Intanto un po' di uomini, portando su un tugnetto un paralitico, accedivano di farlo passare e di poiarlo dinanzi di lui. Non arrivando a portarlo dentro per via de folle, a montare sul cuvierto e lo molare in cugliet pai cops. Giusto tal miec la cagliere Gesù. Vedendo la loro fede, Gesù disse, i tiei piecias, ti son parasiu. I dottori della legge e i fariseos attaccarono a questionare dicendo, qui è quel chi calolse a fevela così contro di Dio? Qui può al paraiu i pecchias fuori di Dio? Ma Gesù, conosciuti i loro ragionamenti, non rispondè. Perché ragionate così dentro di voi? È al più facile di ti son parasiu i tiei pecchias o di ieve sue chiamine? Poi ben, perché sepis che il figlio dell'uomo ha il potere sulla terra di paraiu i pecchias, si voltà verso il paralitico dicendo, t'ordeni ieve su, chiappa il toietut e va a chiasetto. Che l'uomo alleva su dal momento dinanzi loro. Al che passò gli tutto la cagliera di stirat e alle chiese so, ringraziando Dio. A restare in dolci plens di maravè e a laudare in Dio. A disevin plens di pore, vueo vinvio dudis propri drobonis. Dopo di questi robi, Gesù al salta fuori e al viode un pubblicano di non levi
sentat tal banc de Stasis, e dise, venda ur di me. Allora lui, implantat dut, alieva su e le da uri. Poi Levi preparà un gran gustà in chiesa so. A ieri un grum di pubblicans e di altre int sentasi in tavole con loro. I fariseos e i dottori de legge abbrontulavin e ordisevin ai discepoli di Gesù, parcemo mangiais o beveis o coi pubblicans e coi pecchiadors? O rispondè Gesù, le persone sane non hanno bisogno dal miedi, a sono invece i malati che orcovente. Io non sono venuto a clamare i giusti, ma i peccatori, perché si convertissero. Allora i diserin, i discepoli di Giovanni sono saldo cazzunin e aprein, anche i discepoli dei fariseos a fare compagni. I tiei invece a mangin e a bevin. O rispondè Gesù, us pari alius fazionai gnocciars biel che il nuviz alle con loro. Più in là avvegnerà bene il momento che il nuviz sarà portato via, in che volte aggiorneranno. Ur diceva anche una parabola, nessun non sbrega un tocco di vestiti nuovi per attaccarlo tu un vestito vieri, se no si chiate col vestito nuovo sbregato e il tocco tira via dal nuovo non si combina col vestito vieri. E nessun non mette vin nuovo in bufoli vieris, se no il vin nuovo al far sprecciare i bufolis si spanta e si perde anche i bufolis. Invece il vin nuovo si lo mette in bufolis nuovis e nessuno non domanda vin nuovo dopo di aver bevuto che il vieri, perché che dice il vieri è più buono.